Immagine iniziale in cui si evidenzia un leggero gonfiore e arrossamento dei tessuti in prossimità dell'elemento 15. L'elemento è stabile, ma il paziente lamenta un leggero fastidio continuo, esacerbato alla masticazione. All'esame radiografico si evidenzia un'area di radiotrasparenza in sede mesiale, più o meno all'altezza della fine del perno moncone, che fa pensare ad una frattura radicolare. Il sondaggio puntiforme esattamente al centro della parabola vestibolare conferma il sospetto di frattura radicolare. Durante le manovre estrattive si stacca la corona dalla radice e si procede, dopo sindesmotomia, con il magnetic mallet a lussare la radice per facilitarne l'estrazione. Il dente viene estratto in due porzioni lungo l'asse della frattura stessa. Con una sonda si controlla l'integrità dell'alveolo post-estrattivo e si evidenzia la totale assenza della parete ossea vestibolare. Nonostante la mancanza della parete ossea vestibolare, il difetto è favorevole lo stesso all'inserimento di un impianto post-estrattivo immediato. Il sito implantare è stato preparato con le frese del kit OsseoTouch e questo è l'impianto Conex appena prima di essere inserito. Una volta inserito l'impianto, si procede al posizionamento del moncone provvisorio, prestando attenzione che la forma svasata del moncone non sia da ostacolo al suo inserimento per interferenza con le creste ossee prossimali. In tal caso la forma del moncone provvisorio deve essere assottigliata per permetterne l'inserimento senza ritoccare le creste ossee prossimali. Una volta inserito, il moncone viene ridotto in altezza per permettere la seduta della corona provvisoria. Prima di essere ribasata, la corona provvisoria viene provata per assicurarsi del suo alloggiamento passivo. Mancando dei punti di repere certi che ne guidano il posizionamento, alla corona vengono aggiunte delle alette che ne permettono il corretto posizionamento, evitando eventuali erronee rotazioni e controllandone la giusta verticalità. Una volta terminate le procedure per ribasare il provvisorio, si inserisce una matrice dermica esternamente tra il piatto osseo e i tessuti molli vestibolare e si zeppa con del biomateriale eterologo tutto l'alveolo fino al margine libero gengivale. Per evitare di introdurre del biomateriale all'interno dell'impianto, si utilizza una vite di guarigione alta fino al margine gengivale. La corona provvisoria viene rifinita con un profilo concavo e lucidata molto bene. Visione vestibolare della corona provvisoria appena avvitata. Si vede chiaramente come la stessa non crea alcuna compressione e quindi ischemia sui tessuti molli e abbia un profilo adeguato a guidare gli stessi verso una giusta guarigione. Visione occlusale della corona provvisoria appena avvitata, in cui si evidenzia come sia stata mantenuta la corretta conformazione della bozza vestibolare. RX al termine dell'intervento. È chiaro il corretto posizionamento implantare e come sia stato modificato il moncone provvisorio per permetterne il suo alloggiamento senza lesare le creste ossee prossimali. A 15 giorni dalla chirurgia, i tessuti molli guidati dalla forma concava della corona provvisoria si sono disposti correttamente intorno alla stessa, assumendo un aspetto assolutamente naturale.